Dopo il titolo di Paolo Andreucci arriva a Lucca un secondo scudetto di rally in questo 2017. Il navigatore lucchese Giacomo Ciucci si è infatti laureato campione italiano rally terra a fianco del giovanissimo modenese Andrea Dalmazzini. Secondo titolo tricolore terra per Ciucci che tre anni fa lo aveva già conquistato con l'esperto Renato Travaglia. Questo successo sugli sterrati si aggiunge alla vittoria su asfalto della classe WRC nell'International Rally Cup alle note del comasco Alessandro Re. Al duomo denese lucchese è bastato un sesto posto nell'ultima gara di campionato rally della Valle d'Orcia svoltasi il weekend scorso. Il giovane equipaggio 55 anni in due aveva a disposizione una Ford Fiesta R5 V2 preparato dalla GB Motors con il supporto ufficiale delle gomme Pirelli. Affrontato la gara con l'obiettivo di gestire il vantaggio di campionato sugli avversari ma non è stata una gara facile come ha sottolineato lo stesso Ciucci poiché partivamo con il numero uno davanti a tutti e su terra è più uno svantaggio che altro. L'affidabilità e la costanza in un campionato dove c'erano almeno potenzialmente 10-12 avversari e la velocità di Andrea Dalmazzini hanno premiato anche Ciucci. Bellissima annata così ha chiosato il navigatore lucchese. Ma non finisce qui perché anche Stefano Martinelli, fresco campione italiano rally R1, ha chiuso la stagione con un secondo titolo, quello della Coppa G Sport R1, sempre nel campionato italiano, su terra e sempre nel rally della Valle dell'Orcia. Il forte e bravo pilota barghigiano è raffiancato alle note dall'esperto Giuseppe Bernardi, fa così in archivio un 2017 davvero magico per il rallyismo lucchese.